Raffaele, la mordizia, dove la mettete? Lì dietro. Grazie, Checo. Ma Checo, ma che succede? Checo! Madre, perdonile. Perché loro non sanno quello che fanno. Checo, mi dispiace, io non so come possa essere suscitto. Checo! Checo! Checo, di sicuro, non avevo uno sbaglio. Ehi, se non ti piacciono le orecchiette, me lo dicevi che ce le dava i poveri, invece di gettare dentro l'immondizia. Che cosa hai fatto? Ah sì, ma no, mi sono scivolato, non ho mica fatto apposta. Scusa, mi dispiace, ti chiedo scusa. Vabbè, io vado. Ma no, dai, resta, veramente, rimani. No, questa volta no. Marika, grazie della cena. No, ma davvero Checo, aspetta, rimani, dai. Ma mi fa male troppo l'org...